Meritata del Como, efficace in ogni parte del campo, abile a sfruttare gli spazi concessi da un Bologna rimaneggiato con troppe amnesie in difesa. Questa volta, signori, non è bastato in un attacco senza Cruz squalificato. Al Sinigaglio, un minuto di silenzio per ricordare Alessandra Longo, mamma di Gigi Della Rocca, scomparsa improvvisamente a 37 anni, Bologna con il lutto al braccio. Tra gli emiliani, Zaccardo in difesa per lo squalificato Paramatti, emergenza in attacco, signori, unica punta, supportato dalla novità Magni, trequartista, Bellucci sulla fascia destra, pendolo tra centrocampo attacco, subito pericoloso a contatto con Ferron, tutto regolare per il signor Preskern di Mestre. Nel Como, Padalino libero con Thomas su Magni e Juarez su Signori nel centrocampo a 5, rientrano Allegretti e Corrent all'ottavo, gran sinistro di Music, vola a chiudere Pagliuca, caccia calcia sull'esterno della rete. Insistono i Lariani, cross di caccia, deviazione di Zaccardo e palla nel sacco. Como in vantaggio al 18esimo, dal replay si nota bene la netta deviazione di Zaccardo con il ginocchio destro, una volta si sarebbe detto una classica autorete alla Nicolai. Si riorganizzano gli uomini di Guidolina al 35esimo, gran numero di signori in acrobazia, impeccabile la risposta di Ferroni in corner. Nel finale di tempo ancora il Bologna insidioso con Bellucci e sempre nel montaggio di Lino Bernardelli andiamo alla ripresa con Carbone al posto di caccia nel Como, subito in avanti Lombardi, nuovo entrato, raccoglie il traversone di Music, controlla al tempo di piazzare per la testa di Amoruso al quinto raddoppio del Como. Terza rete stagionale per l'ex perugino, la 50esima nel massimo campionato. Amoruso in fila tra palo e portiere nelle immagini rallentate, il Bologna comunque la forza e la lucidità per rispondere subito, Zaccardo in mezzo dove c'è la deviazione volante di Magni, accorcia le distanze la squadra emiliana all'ottavo, prima rete in Serie A per il 18enne franco algerino Mourad Magni, considerato oltralpe l'erede niente che di meno che di Zidane, staremo a vedere. Nervo nel Bologna che ci crede, ma al 30esimo si invola Pecchia, smarcato da Amoruso, partito in posizione regolare Pecchia, tu per tu con Pagliuca, l'ex napoletano trova lo spiraglio giusto, festa sulla panchina lariana, il 3-1, quinta rete stagionale per Pecchia, rivediamo la freddezza, capocannoniere tra l'altro della sua squadra del Como. Ma non è ancora domato il Bologna, al 24esimo con Amoroso danza la palla pericolosamente girandola di sostituzione su entrambi i fronti, il Como controlla la gara negli ultimi minuti, minaccia ancora Pagliuca al 41esimo, show di Music, difesa bolognese ormai piegata, il 4-1, seconda rete stagionale per Music, ancora tempo al 45esimo per assistere alla prodezza di Amoruso, il 5-1 che mette il sigillo alla partita, tradizione favorevole dunque al Como nelle sfide con il Bologna, mai vittorioso al Sinigaglia, punteggio forse eccessivo per la squadra di Guidolin che sicuramente ha pagato le tante assenze per il Como, tre punti di speranza nella lotta comunque in salita per la salvezza. Linea Fabrizio Maffei.